L'attivore, Giovanni Pascoli. C'è qualcosa di nuovo oggi nel sole, anzi d'antico. Io vivo altrove e sento che sono intorno nate le viole. Sono nate nelle selve del convento dei Cappuccini, tra le morte foglie che al ceppo delle querce agita il vento. Si respira una dolce aria che scioglie le dure zolle e visita le chiese di campagna che riposi hanno le soglie. Un'aria d'altro luogo, ed altro mese, ed altra vita. Un'aria celestina che regga molte bianche ali sospese. Sì, gli aquiloni. È questa una mattina che non c'è scuola. Siamo usciti a schiera tra le siepi di rovo e d'alba spina. Le siepi erano brulle, irte, ma c'era d'autunno ancora qualche mazzo rosso di bacche e qualche fiore di primavera bianco. E sui rami nudi il petti rosso saltava e la lucertola al capino mostrava tra le foglie aspre del fosso. Or siamo fermi, abbiamo in faccia Urbino ventoso, ognuno manda da una balza la sua cometa per il cielo turchino. Ed ecco, ondeggia, vincola, urta, sbalza, risale, prende il vento, ecco pian piano tra un lungo dei fanciulli urlo si innalza, e ruba il filo dalla mano come un fiore che fuga sullo stelo esile e vada a rifiorire lontano. Si innalza, e i piedi trepidi, il nero petto del bimbo, e l'avida pupilla, il viso, il cuore, porta tutto in cielo, più su, già come un punto brilla, lassù. Ma ecco una ventata di sbieco, ecco uno strillo alto. Chi strilla? Sono le voci della camerata mia. Le conosco tutte all'improvviso, una dolce, una acuta, una velata. A uno a uno tutti vi ravviso, miei compagni, e te, sì, che abbandoni sul nome il pallor muto del viso, sì, dissi sopra te orazioni e piansi. Pur felice te, che al vento non vedesti cader più gli aquiloni, tu eri tutto bianco, io mi rammento, solo avevi del rosso nei ginocchi per quel nostro pregar sul pavimento. Te felice, che chiudesti gli occhi persuaso, stringendoti sul cuore il più caro dei tuoi cari balocchi. Oh, dolcemente, sovenino, si muore la sua stringendo fanciullezza al petto come i candidi suoi petali un fiore ancora in boccia. Oh, morto giovinetto, anch'io presto verrò sotto le zolle là dove dormi in placido il soletto. Meglio venirci ansante, rosa, molle di sudore come dopo una gioconda corsa di gara per salire un colle. Meglio venirci con la testa bionda, che poi che fredda giacca sul guanciale, ti pettinò con bei capelli onda tua madre, adagio.